Alberto Bozza, che abbiamo in collegamento. Buongiorno consigliere. Buongiorno a voi. La vediamo e la sentiamo molto bene. Allora, era presente Ah, anche lei perché ha voluto manifestare la vicinanza a Coldiretti e alle migliaia di agricoltori che in questo momento stanno attraversando davvero, non solo in questo momento, già da tempo a dir la verità, un'emergenza e una criticità importante, ovvero quella dei cinghiali. sì, non ho voluto mancare all'appuntamento perché è un problema davvero molto sentito. È un problema che c'è da tempo e credo fosse anche che durante il periodo del lockdown l'abbiamo forse vissuto in maniera anche più grave per i disagi che si sono arrecati in un periodo in cui c'era poca circolazione e le immagini dei cinghiali che arrivavano fino alle strade cittadine, ad esempio a Verona in città, nel pieno della città, credo che sia un evento straordinario. Ma questa è a dimostrazione del fatto che questi animali stanno creando davvero un problema, un disagio ai proprietari ovviamente e alle aziende agricole, oltre che ai cittadini stessi, perché i danni che provocano sono importanti e purtroppo dobbiamo trovare il modo di risolvere questo problema. Il problema da risolverlo di fatto a parole sarebbe semplice, ma dobbiamo renderlo anche operativamente così, perché altrimenti non riusciamo a risolverlo e dobbiamo intervenire in un sistema di equilibrio animale che la catena alimentare sappiamo che esiste, la catena faunistica anche, e dobbiamo intervenire perché è chiaro che proteggendo i cinghiali al tempo stesso andiamo a squilibrare quel sistema faunistico e anche quel sistema umano, perché secondo me di fatto facciamo parte dello stesso equilibrio. Ecco, di chi è la competenza, consigliere Bozza, per attuare un piano di contenimento con azioni semplici e sburocratizzate? Cioè, fino a che punto può arrivare la regione e fino a che punto invece deve intervenire il governo in questo caso? Ma guardi, noi possiamo fare la nostra parte come abbiamo sempre fatto e tanto più oggi la faremo per le competenze che può avere una regione e per la capacità che si può anche esprimere nei nostri piani, venatori faunistici. Ma il problema è più che altro da individuare come soluzione all'interno delle norme nazionali e in particolare il Ministero dell'Ambiente eh, deve dare quegli strumenti necessari per consentire anche a noi regioni che non abbiamo chiaramente una competenza esclusiva, ma deve darci quella possibilità, quello strumento di copertura nazionale per consentire poi alle regioni eventualmente di disciplinare anche in base alle caratteristiche geografiche, però non possiamo essere da soli in questa battaglia perché non ne abbiamo purtroppo in questo momento le competenze. Possiamo aiutare, sburocratizzare, semplificare, essere di sprone di incentivo a livello statale, ma non possiamo risolvere noi da soli questo problema. Quindi l'appello è davvero a livello governativo, a livello ministeriale, in particolare quello del Ministero anche dell'Ambiente. Ecco, in conclusione, lei ha partecipato a questo flash mob, qual è il sentimento che ha riscontrato tra gli agricoltori? È più di rabbia, delusione, frustrazione, voglia chiaramente di trovare una soluzione? Cosa ha percepito tra la gente? Ma un mix di tutto quello che lei ha detto, e comunque dietro al lavoro dell'agricoltore c'è davvero tanta fatica, tanto tempo, tanto investimento e vedersi poi rovinati i raccolti piuttosto che le proprie proprietà private credo che non sia una cosa piacevole e gradevole, tra l'altro in un momento anche come questo dove insomma dobbiamo aiutare davvero e sostenere i nostri agricoltori in considerazione anche del momento difficile che stiamo attraversando, per cui la pandemia non ci ha aiutato e noi dobbiamo sostenere le nostre aziende. È evidente che il cinghiale è un elemento di forte difficoltà per quelle aziende che troppo spesso si trovano danneggiate, e quando si danneggiano le culture, quando si fanno dei danni alla propria proprietà, credo che non si divertano loro stessi e sia anche per noi un dovere come istituzioni non lasciare i loro appelli vani. E oggi ho davvero percepito la voglia di chiedere con forza alle istituzioni
senza se e senza ma di stare al loro fianco, e oggi noi siamo andati per quello. Grazie consigliere allora per il suo collegamento, so che adesso partirà per tornare nella nostra città, a Verona, quindi grazie per essere stato con noi e per averci portato questa testimonianza diretta del flash mob di Grazie, Coldiretti a Venezia. grazie a voi e buon lavoro. Grazie, arrivederci.